Nella foresta delle lunghe niane frullano il vento spiriti volanti annunciatori del delirio e morte. Un vecchio intanto mastica la notte, ognuno spamma il bianco come dita, come in un sogno che non ha colore, il bianco copre il somme di splendore senza dolore. Dal buio osservi ciò che è in piena luce e ciò che è vivo, il mondo che divide in voodoo aga. Anima concepita, già distinta, ancelli grandi e piccoli, scappati dal recinto dei bagnosi e dalla nostra chiesa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.